Ciao ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, siamo pronti alle più grandi previsioni energetiche sin dalla notte dei tempi, il nostro lui lei. Come state ragazze mie e ragazzi? Io sempre meglio e preparo la bomba, l'orologeria. Sì, allora ragazze mie, mi state mandando mail bellissime, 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 grandi riscontri sul video che abbiamo pubblicato rispetto alla l'azione, il significato profondo delle azioni che stai compiendo, che abbiamo pubblicato giovedì, se non sbaglio. È stato un video, avete visto che bomba, porca miseria, pazzesco, pazzesco. È stato bellissimo fare quella brevissima meditazione insieme per raggiungere l'eroismo animico e quindi ragazze mie, io ve l'ho detto, state andando da Dio, state andando benissimo, studiate e applicate, studiate e applicate. Benvenute alle tantissime ragazze nuove nella nostra scuola iniziatica, il portale della trascendenza. Qui ci adoperiamo per abbattere il luogo comune, abbattere questo eccessivo perbenismo di questa società moderna, questa eccessiva morale che ci separa dalla natura vera, dall'istinto profondo. E quindi ci avviciniamo sempre di più al sentire animista, che è quello che ci dona la libertà per sviluppare capacità, potenzialità, talenti ed essere sempre più prosperi, prosperi. Che cosa vuol dire questa prosperità? È sentire l'amore di cui sei sempre stato fatto. Però c'è la mente separativa che è come se non te lo fa sentire. E quindi, ragazze mie e ragazzi, studiate i contenuti delle mie playlist, podcast, partite dall'arte sciamanica, l'arte del vivere e risvegliare la coscienza. E poi fatevi ispirare. Mi raccomando, usate i mantra, le meditazioni e quello servono tutte a centrarvi, a smettere di avere paura di essere chi siete, smettetela proprio, ma lo so, lo dico per le ragazze nuove, ormai le nostre veterane vanno una bomba. La paura ha a che fare con la morale che ci viene da Costantino, ve lo dico sempre. Questo è giusto, questo è sbagliato, secondo quale morale? Hai paura di qualche cosa? Bene, viene da una morale. Tu stai qua per superarti, cioè superare le tue paure. E noi nella nostra scuola iniziatica ci adoperiamo a questo. Il nostro lui-lei sono i grandi archetipi, energie maschili e femminili che coesistono dentro di te, si legge a più livelli, no? Sono quello che accade durante una settimana a livello evolutivo e come adoperarsi al meglio verso il superamento delle proprie resistenze e delle proprie paure, perché siamo qua per fare questo. Ok? Quindi ragazze mie, grazie, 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 grazie a oltranza, grazie per tutto quello che mi date, grazie per tutto l'amore, tutto il contributo al mio canale, grazie, grazie, grazie. Io vivo per questa causa e morirei per questa causa. Ve l'ho già detto tante volte perché la mia vita è devota a questa causa. E quando tu devolvi la tua vita a una causa, tutto prende un altro sapore. Tutto ciò che vivi lo vivi come espedienti dell'anima per servire quella stessa causa. Ed è tutta una magia, la vita è magia, la vita è magia, non è niente di controllabile, prevedibile, misurabile. È la mente razionale che ha l'ardire di voler controllare la magia della vita, c'è tutto quello che accade. Ma gli eventi sono inevitabili, perché gli eventi sono enti, entità, spiriti, dei, numi, che arrivano per un fine, non hanno una causa. E il fine ultimo di ogni evento che accade è quello di farti superare te stessa e te stesso. Quindi, allora ragazzi miei, ci avviciniamo a questo 8 dicembre che entra la Venere in Acquario, il poliamore. Il poliamore, inteso l'amore sotto un profilo completamente diverso da quello che noi abbiamo pensato fosse amore, amore in coppia, amore. E la Venere in Acquario ci sarebbe da fare 10 ore di video per la Venere in Acquario. Con Plutone che è entrato in Acquario. Tutti questi valori in Acquario, l'Acquario è l'archetipo della trascendenza. L'Acquario è l'archetipo del sociale, del nuovo umanesimo.
E quindi anche nei rapporti di coppia, nelle relazioni, l'Acquario spinge affinché tu superi i tuoi limiti, i tuoi attaccamenti legati a vecchi concetti relazionali. Ah no, questo non si può fare, questo non è così, ah no, questo è sbagliato, questo è giusto. Ma ci rendiamo conto? Giusto e sbagliato rispetto a cosa? Laddove tu senti autenticità, bellezza, è quella la via. Leggerezza, è quella la via. È questo che ci insegna la Venere in Acquario. Con Plutone in Acquario, da questo momento in poi, per i prossimi 19 anni, saranno queste le dinamiche. Saranno queste le dinamiche con le quali noi avremo a che fare. L'abbattimento dei costrutti, della morale, rivoluzioni sociali, relazionali e rivoluzione. Rivoluzione. Perché ogni volta che Plutone è stato in Acquario ha fatto le rivoluzioni. Quindi lasciare andare il controllo, perdere il controllo. Che secondo la morale comune perdere il controllo significa uscire dai ranghi, ma i ranghi che ci hanno portato dove? Nella cacca, scusate il termine. Quindi perdere il controllo sugli eventi, farsi fluire, leggeri, bellezza, leggerezza, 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 perché ogni volta che tu vuoi tenere fede a un concetto, vuoi tenere fede a una credenza che hai, perdi più energia rispetto a tutto quello che dovresti fare, che è godertela. Goderti il dolore, goderti il male e il bene, goderti... Io vi porto il mio esempio di come io mi godo il mio dolore, che è il mio tema, la mia linea evolutiva, il dolore fisico. Io me lo godo, ormai scherzo, bellissimo. Wow, oh, meraviglia! Dopo la cervicale mi viene la tosse, poi viene l'influenza, poi c'ho la febbre. Wow, ma oh, pepe, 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 pepe. È così. Perché non importa quello che ti arriva, ma cosa ne fai di quello che ti arriva. Allora, se di quello che ti arriva ne fai una grande festa, stati sicura che quella cosa, dopo un po', non ci arriva più. Ma tu non devi stare con la cosa che poi non mi arriva più. E se no stai con la resistenza di voler controllare, ok, faccio bene i compiti, così non mi viene. No, ti verrà di nuovo il doppio. È sottile, è fortemente sottile. E quindi abbiamo questa Venere in Acquario che ci darà una bella schiaffeggiata di leggerezza, di allegria, a tutti i moralismi, a tutti i pessimisti, a tutte... Bah, cioè, veramente, veramente, alla critica, alle critiche, addito quella cosa, la critica stessa, la critica, anche questa cosa, no? La critica costruttiva. Non esistono critiche, già la parola critica è dissonante rispetto all'inclusione, all'apertura. Non esistono critiche costruttive, non ce ne sono, non esistono, perché sento tanto in televisione, no, è una critica costruttiva, ma quale critica costruttiva? Quale critica? Non esistono critiche costruttive, non esistono. Ognuno fa quello che può con la consapevolezza che ha. E quindi va bene il confronto sì, ma il postulato di Plutone in Acquario è quello di tutto è perfetto così com'è, tutto è perfetto così com'è. Ed è soprattutto, se il nuovo umanesimo, Plutone in Acquario per i prossimi 19 anni, darà delle certe legnate al giudizio, a chiunque emetta giudizi e si preclude la vita per quei giudizi, darà certe legnate che non immaginate. Ricordate che le vostre certezze sono i vostri più grandi limiti, lo diceva qualcuno importante, non lo dico io. Allora, l'unica certezza che bisogna avere è quella dell'amore, del darsi, della fede. L'unica certezza è la fede. Ecco, dobbiamo cambiare proprio i postulati. Controcorrente, il cammino spirituale è un cammino controcorrente, rivoluzionario. E la rivoluzione la faranno i mistici, gli sciamani.
gli sciamani mistici sono in una condizione di trance, trance. Lo sapete che io ho accettato, ho incluso il mio stato di trance dopo 30 anni. Io sono sempre in trance, ero sempre in trance. Prima davo la colpa alla tiroide, poi ho dato la colpa che mi faceva essere sempre per il luogo comune rincoglionita. È così. A me piace essere incoglionita. Ma oh, meraviglia! Ecco questa ironia, l'autoironia. Io sto sempre da un'altra parte, seppur sembra che sto qua. Sono sempre in trance, fino a quando ho capito che gli sciamani sono in trance. Sono completamente in trance. Ma non che si fanno, magari qualcuno si fa pure, con consapevolezza. No, no, non si fanno. Di niente. Io ho capito che il mio essere in trance costante da quando ero piccola, essere sbandata, un po' così, un po' così, un po' sbadata e sbandata. C'era un mio ex fidanzato, mi diceva, tu hai un bipolarismo perfettamente autogestito. Era molto ironico, molto simpatico tra l'altro. E quindi lo sciamano, il mistico, colui che sta da un'altra parte rispetto all'essere impostati, è sempre in trance. Quindi, prima davo la colpa a tante cose, no, perché così non è la tiroide, e tutto quello che ho avuto, vi ho spiegato nella mia tesi di naturopatia, tutte le mie patologie varie, dai primi mesi di vita fino a grande, no? Ero sempre in uno stato di trance, cioè ci sono momenti in cui cammino e cioè tipo a volte cado, così, non è che cado, mi sono talmente inebriata. Prima pensavo di essere sbagliata, che stare in questo stato era colpa di qualche malattia, ma ogni cosa che nel mondo moderno viene visto come problema è una chiave di volta della libertà, il tuo più grande potere per la trascendenza. Quindi ogni cosa che viene vista all'interno di un sistema sociale moderno come problema, chi ha un problema, o viene visto diverso, per dirla, per intenderci ancora meglio, quello è un potere. Perché ricordiamo, siamo in un mondo del Kali Yuga dove tutto ciò che non è controllabile, misurabile, governabile, prevedibile è sbagliato, è un problema e viene messo all'interno delle categorie diagnostiche dell'ego. Va bene? Viene etichettato come malattia, come problema. Così il mondo moderno si è lavato le mani. Allora etichettiamo tutto ciò che è diverso da quello che diciamo noi come malattia, come problema. Così le persone lo vedono come un problema, occultando il loro potere, perché lo vogliono risolvere. E invece no, tu devi integrarlo, devi accettarlo, devi dire io sono perfetta in quello che tu giudichi problema. Io pensavo che essere rincoglionita era un problema. E invece no, sono uno sciamano, cazzo. Oh, scusatemi. Cioè, vi rendete conto? Ma questo è il senso. E questo è il senso. Il mondo è dei mistici. Il nuovo mondo è dei mistici. Quello che la società chiama follia. Ok? Vi ho parlato in qualche video di magia pratica, non mi sto ricordando quale, forse no, era il video Invoca subito Dio Pan, se non sbaglio. Il Dio Pan, la paura, no? Ci sono due tipi di paura, quello legato all'istinto di sopravvivenza, che hanno anche gli animali, e quello legato al senso di colpa delle persone. Ecco, per dirla un po' più spiccioli. La paura è legata al senso che le persone hanno di colpa per aver rotto l'equilibrio primevo, ossia quando hanno voluto iniziare a governare la natura, la bellezza, la poesia, a esercitare un controllo sulla natura e la natura stessa anche dell'uomo, no? I propri istinti. Allora da lì è iniziato sotto sotto il senso di colpa. Quindi senso di colpa, e quindi se hai senso di colpa hai paura. Poi c'è quello legato all'istinto di sopravvivenza che hanno gli animali, che non è paura, gli animali non hanno paura, siamo noi che vediamo la paura negli animali, ma loro non hanno paura, non c'è una coscienza dell'io che gli permette di avere paura. Per la maggior parte
Qua ci sarebbe da aprire un altro discorso sulle varie gerarchie. Vabbè, e allora quello che vi voglio dire è che noi abbiamo paura perché abbiamo un senso di colpa, perché abbiamo rotto l'equilibrio primevo in qualità di genere umano, cioè abbiamo voluto governare la natura, prevedere l'imprevedibile, avere un potere sulla natura. E quindi cosa fa? Il dio Pan si ribella, il dio degli istinti. Abbiamo voluto governare gli istinti. Dio Pan bisogna resuscitarlo, perché l'abbiamo voluto sotterrare. Dio Pan sta arrabbiato. Fin quando tu non lo includi. Dio Pan, vieni a me, aiutami ad avere coraggio, aiutami ad osare. Allora il Dio Pan ti permette di osare e ti dà la sua grazia. C'è l'altra paura che hanno, che non è paura, non si può descrivere come paura. Vabbè, vi faccio questo esempio, ve l'ho detto in qualche video di magia pratica, ripeto, non mi ricordo quale. Quando onoriamo le forze della natura, abbiamo davanti a noi un uragano, ok? Un uragano o un maremoto. E tu che fai? Oh, wow! È terribile, ma è maestoso, è bellissimo. Ecco, quella reverenza, la paura si deve trasformare in reverenza nei confronti della natura. Quella stessa reverenza ti dà il potere, che è il potere dell'apertura del cuore, è il potere di sentirsi parte di quella magnificenza. Un uragano equivale a un fiore che sboccia, vedi, hai la stessa reverenza. Un maremoto, un vulcano che erutta. Wow, terribile, terrifico, meraviglioso. Quello è il tipo di paura sana, mi spiego? Che non è paura, è una reverenza. Lì tu stai cooperando con le forze della natura, perché senti quelle forze esterne sono forze tue interne, la natura e tu siete la stessa cosa. Ecco allora quel ruggito del leone che ti viene da dentro, quel maremoto che è da dentro, quella delicatezza, l'evanescenza di un fiore. Tu sei tutto questo, perché la natura è un simbolo, non deve essere vista come un oggetto. Allora se noi occultiamo tutto questo, siamo conformati al sistema, invece quando noi superiamo tutto questo veniamo definiti dal sistema folli. Perché? Perché siamo la nostra natura, chiaro? Quindi, ragazzi miei, ragazzi, tu stai riprendendo? Sì. Allora, io c'ho ancora la tosse, ma oh, mi sta passando, ma no, rimani qua tosse, dove vai, che fai, poi cosa... Vabbè, e ma oh, meraviglioso. Allora, ragazze mie e ragazzi, allora, settimana che va... Sono caduti, e ma oh meraviglia, anche loro, meraviglioso. Allora, andiamo a vedere. Settimana che va dal 2 all'8 dicembre, che cosa faranno i nostri beniamini? Vediamo un po' le energie del maschile, le energie del femminile. Vediamo un po' sia a livello individuale, perché sono energie che coesistono dentro di te, sia a livello collettivo, perché va visto... Niente, anche loro vogliono rilassarsi, belli miei. Ok, vabbè, dopo vi metto giù, dopo vi corico, non vi preoccupate. Vediamo cosa succede in questa settimana, ok? Allora, lasciatevi ispirare, ragazze mie e ragazzi, mi raccomando, non è da capirsi, è da sentirsi il nostro lui-lei, il nostro format, perché qua la mente deve fare capolino, cioè, ok? La mente deve essere portata al servizio del sentire. Allora, andiamo a vedere. Allora, energia attuale di lui, energia attuale di lui, energia attuale di lui nei confronti della controparte femminile o nei confronti dell'altro fuori da sé, o l'energia attuale di lui a seconda della carta. L'energia attuale di lui, caspita, col 3 di spade sta questo. Che ti è successo, bello mio? Diccelo a noi che stiamo qua con la famiglia tua, con la comunità, diccelo, diccelo. Che ti è successo qua, bello mio? Dimmi, dimmi, dimmi. Che se stai soffrendo ti dico bravo, ma oh, meraviglia! Allora, sta con un 3 di spade, ci sono maschili che hanno un 3 di spade come energia attuale. E questo mi significa che o sono in blocco con alcune persone, o hanno litigato, o hanno avuto una rottura, o
o c'è un'elaborazione animica di un dolore che può essersi manifestata semplicemente come un'emozione di un ricordo che gli è arrivata da elaborare, oppure come qualcosa che è successo, che c'è una rottura, che c'è un distacco, che c'è stata una discussione. Hanno un 3 di spade, che significa dolore. Va bene, ok. Siamo qui nel portale della trascendenza, il maestro del dolore, ne abbiamo parlato per diversi video e ne parliamo sempre perché è il mio tema evolutivo. Vediamo i pensieri di lui, quali sono i pensieri di lui nei confronti di lei o i pensieri di lui, vediamo. 7 di denari, nei pensieri c'è un'attesa, ci sono dei lui che stanno aspettando qua, stanno elaborando un grosso dolore, ci sono maschili che stanno elaborando un forte dolore, al di là se stanno soffrendo o meno, ne stanno prendendo consapevolezza. Il 7 di denari nei pensieri mi dice che ci sono dei maschili che stanno pensando molto, il 7 di denari è una carta di attesa fruttifera, no? Hanno seminato qualcosa in una relazione nella loro vita fino a questo momento e stanno attendendo, stanno pensando di seminare nuovi frutti all'interno di una relazione o all'interno della loro vita emozionale, nuovi frutti. Quali sono questi nuovi frutti che pensa di seminare il maschile? Nuovi frutti che parlano di una nuova consapevolezza e quindi stanno pensando di affrontare le cose con una nuova consapevolezza che semina nuovi frutti. Ok, ci sono dei lui che stanno pensando molto a una persona col 3 di spade e 7 di denari, a quello che è accaduto con una persona, stanno pensando molto a quello che è accaduto. Quali sono i sentimenti? Cosa ha nel cuore lui? La forza, bellissima carta, molto coraggio nel cuore nell'affrontare i propri limiti, le proprie resistenze. Sono bellissime carte queste, di un grande eroe, perché qua abbiamo nel cuore la forza che è proprio la carta forse per eccellenza del cuore. La forza è il coraggio, no? Il coraggio nel cuore significa il coraggio di affrontare le proprie paure e di pensare di seminare nuovi frutti nati da una nuova consapevolezza dell'aver affrontato le loro paure. Ci vuole forza per affrontare, perché ti dico paure? Perché ci vuole forza per affrontare le proprie paure. Il cuore aperto col coraggio. Coraggio deriva da cor cordis, no? In latino, che significa corabio, avere cuore. Qua ci sono dei lui che vogliono recuperare un rapporto come approccio nella realtà fenomenica. Vogliono recuperare anche loro stessi, si stanno riprendendo con il cuore aperto dalla consapevolezza che hanno avuto da un dolore emozionale. Ci sono di lui che stanno pensando a una persona e vogliono recuperare un rapporto, hanno nel cuore il coraggio, stanno pensando di attendere il momento giusto per recuperare una ferita, mi spiego? Molto belle queste carte, di grande coraggio, molto commoventi, molto pathos. Vediamo qual è il blocco o il karma, il blocco di lui nei confronti di lei rispetto a una situazione in questa settimana. Qual è il blocco da superare, la sfida karmica? Il 2 di spade, prendere una decisione. Prendere una decisione. Il 2 di spade mi parla di indecisione, sto fermo, che scelta faccio, un sovranalizzare, tant'è che infatti pensano prima di agire, no? Non è un grosso blocco. D'altronde, avendo il coraggio nel cuore, quale blocco ci può essere? Avendo il coraggio dell'eroe del mito greco di Perseo nel cuore, quale blocco ci può essere di tanto insuperabile? Una decisione. 2 di spade, non saper che scelta fare ancora, capire bene, ecco perché nei pensieri c'è un'attesa. Ok, vediamo da questa parte. Allora, energia attuale di lei. Energia attuale di lei nei confronti di lui o energia attuale a seconda della carta? Energia attuale di lei. Energia attuale di lei. Questa cos'è? Regina, questa è regina di spade. E qua troviamo una lei che è regina di spade, quindi qua mi dice che è una lei che sta al posto suo, una lei che ha le idee chiare, una lei che è enigmatica, una lei che anche
può essere percepita fredda dall'esterno, però una lei che ha dei pensieri molto lucidi, è una lei che sa cosa vuole, è una lei che combatte per avere ciò che vuole, ma soprattutto combatte contro le sue resistenze, avendo le idee chiare su come fare. Andiamo a vedere quali sono i pensieri di lei. La forza anche lei sta pensando di dare tutta se stessa per oltrepassare i propri limiti. Se tali limiti hanno a che fare di recuperare un rapporto avendo le idee chiare, lo fa. Se tali limiti sono quelli stanno pensando di avere il coraggio di mettere forza, sforzo, impegno in ciò verso cui lei crede. Qualsiasi cosa lei creda, lei sta pensando questo, di avere il coraggio di abbattere i propri limiti e le proprie resistenze. Sta pensando che è necessario avere il coraggio per abbattere i propri limiti e le proprie resistenze, avendo le idee lucide e chiare su ciò che si deve fare. Sì, la forza è entrambe le parti, è bellissimo. Vediamo cosa ha nel cuore lei rispetto a lui e rispetto alla relazione, cosa ha nel cuore lei a seconda della carta. Anche lei il 3 di spade, cioè sono energie uguali. Energie uguali. Allora, qua ci sono maschili che stanno pensando che hanno il cuore rotto, sentono, hanno un'energia di rottura con una persona o un'energia di cambio che è stato preceduto da un dolore importante, un'elaborazione di un dolore importante. Qua ci sono delle lei che hanno il cuore rotto e stanno pensando di riprendersi ed avere il coraggio di rialzarsi. Ora, situazioni emozionali che vengono tutte a galla grazie a questo Plutone in Acquario, situazioni di resistenze, di paure, tutto quello che abbiamo detto nell'intro del video, sono carte praticamente simili che hanno a che fare con la rivoluzione del nuovo umanesimo. Sì, ci sono delle lei ferite, consapevoli però, consapevoli, ma ferite non da qualcuno, anche se può essere qualcuno. Qua stiamo elaborando ferite antichissime, quindi che sia uno, che sia l'altro, che sia un'emozione che ti arriva, che deve essere pacificata. Sono personaggi quelli che ci capitano per il pretesto affinché arrivino queste emozioni. Una lei molto forte vedo qui. Vediamo qual è il blocco di lei nei confronti di lui e qual è il karma di lei in questa settimana da superare. Il Cavaliere di Coppe. O ci sono delle lei che non hanno ricevuto un invito, o delle lei che non hanno visto amore, o delle lei che non hanno visto un reale invito d'amore o un'azione d'amore nei loro confronti, perché qua c'è un'indecisione ancora da quest'altra parte, perché qua ci sono dei lui che stanno prendendo molta consapevolezza. Da questa parte c'è una percezione invece di femminili che pensano che molti lui non hanno coraggio, no? E i tarocchi ci servono proprio a vedere qual è la verità oltre i limiti dell'apparenza mentale. Qua ci sono maschili che non stanno facendo azioni o non le hanno fatte fino a questo momento per mancanza di decisione, perché stavano recuperando il coraggio per tutto loro stessi, e femminili che magari stanno pensando di avere il coraggio di andare avanti rispetto a situazioni amorose laddove non hanno visto avanzamento e sono deluse da questo. Ok? Cioè questo è il senso. Sì, il matto. Guarda, qua si stanno destrutturando anche le cosiddette aspettative, le aspettative che sono quelle che proprio ci tarpano le ali. E se una persona va e viene, allora non ci ama, non ci tiene a noi, cioè la maggior parte delle persone la pensa così. Qual è il senso? Che tutte quelle dinamiche ci sono servite affinché noi entrassimo profondamente in noi. Sentire l'abbandono, sentire la mancanza, sentire la frustrazione, la deapenia, perché solo in quel modo l'anima poteva comunicare con noi che siamo nel Kali Yuga e siamo invischiati in una mente razionale, iperrazionale, patricentrica, squilibratamente devota alle macchine, al progresso. E quindi l'unico modo che l'anima ha di parlarci in questo momento storico è questo dolore animico, questo pathos, questa dolce malinconia, dolce tristezza. Ci fa arrivare delle persone che magari vanno, vengono,
eh, aff- facendoci andare incontro alla dissoluzione di fare affidamento su qualcuno per essere complete, mi spiego? L'amore dentro di te, quello che proietti sugli altri, sono la misura di quanto tu riesci ad amare, è la misura del tuo amore. E noi ci stiamo destrutturando da tutto questo. Pensare che una persona ci dia la felicità, pensare che non è così, la persona è l'immagine della tua anima. Allora quando iniziamo a togliere la responsabilità dall'altro e assumercela noi, allora lì iniziamo veramente a essere integri e a godere di una prosperità illimitata. Eh sì. Ok, andiamo, allora abbiamo visto un po' internamente come stanno, più o meno simili, più o meno simili. Vediamo nella realtà fenomenica cosa accade in questa settimana, come si evolve questa energia. Come si evolve questa energia? Energia attuale, scusami, le intenzioni di lui nei confronti di lei in questa settimana quali sono? Le intenzioni di lui nei confronti di lei quali sono? Le intenzioni di lui nei confronti di lei quali sono in questa settimana? Il 2 di denari, non lo sa. Non lo sa, 2 denari è come se vuole portare equilibrio nella sua vita, non solo nelle relazioni, sta cercando di vedere quali sono le sue priorità in questo momento. Le intenzioni, il 2 denari comunque mettono un equilibrio, no? Tra le cose che sono prioritarie. E il 6 denari. C'è molto da fare sul piano lavorativo, vedo qua in questa settimana per lui, tant'è che sono molto occupati, li vedo occupati sul piano lavorativo. Li vedo occupati sul piano lavorativo. Vediamo le azioni che farà lui nei confronti di lei. Le azioni quali sono? 7 di coppe, ha varie cose da fare, non sa bene cosa fare nei confronti del femminile. Diciamo che se ci sono più campi aperti o possono essere delle opzioni, prima di lanciarsi con una persona ci possono essere delle opzioni sui maschili e stanno cercando prima di tutto il coraggio per risalire loro stessi da un dolore che hanno elaborato. E quindi qua ci sono di incertezze e dubbi nei confronti dell'altra persona, quindi maschili che non sanno bene come fare. Devono mettere in equilibrio più cose, li vedo molto occupati in questa settimana e devono cercare di dare priorità alle cose più essenziali per loro prima di tutto. Ok, vediamo l'energia finale di lui nei confronti di lei, energia finale. 3 di denari, sì, alla fine qua io vedo, allora ripeto, tutti questi denari mi stanno dicendo che ci sono più fronti aperti per lui in questa settimana. Li vedo impegnati anche al lavoro, sì, ma mi dicono che qua col 3 di denari, energia finale di lui nei confronti di lei, laddove loro pensano di cercare una soluzione per uscire fuori da una situazione di elaborazione del dolore, il 3 denari mi parla di una cooperazione. Vedi? Asso di coppe, mi parla di una cooperazione, la voglia di costruire, perché il 3 denari è proprio una carta di costruzione, di venirsi incontro, ma soprattutto di costruzione, di stabilità. E quindi dopo tanto peregrinare un po' mentale qui su diversi fronti, hanno lavoro, amore, altre situazioni che possono occupare la loro mente in questa settimana, sulle quali vanno cauti prima di agire perché trovano poi il coraggio di sistemare più fronti della loro vita in questa settimana, alla fine vedo i maschili che riescono a portare in equilibrio più cose e avere degli incontri costruttivi che hanno come base questo amore che li guida. Ok, vediamo da quest'altra parte. Allora, le intenzioni dei femminili nei confronti dell'altro quali sono? Intenzioni di lei nei confronti di lui in questa settimana, le intenzioni quali sono? Sei di bastoni. Allora, le intenzioni non sono tanto nei confronti di un maschile quanto quelle di avere il controllo della loro vita. Qua vedo una lei che va a fare shopping con le amiche, perché qua vedo dei femminili che sono un po' giù a livello emozionale per una persona perché non hanno ricevuto un invito, un avanzamento d'amore, oppure non è come lo vogliono loro, sono un po', alcune sono incazzate, altre sono invece lucide, altre sono decise e quindi stanno pensando di recuperare loro stesse, tant'è che nel cuore hanno questa ferita che
le porta comunque a innalzare la loro frequenza vibrazione. Con il 6 di bastoni vedo che hanno intenzione di avere sotto controllo la loro vita, cioè di non lasciar perdere niente nulla al caso, che non esiste. Tipo, il 6 di bastoni è un'energia molto autonoma, molto di orgoglio, di amor proprio. Le intenzioni sono quelle di darsi amor proprio, ecco. Vediamo nei confronti di lui, anche mettersi una persona, diciamo, non considerare una persona in qualità di magari qua ci sono dei femminili che non hanno ricevuto un invito d'amore oppure non hanno avuto avanzamento d'amore, diverse sono le cose. Bene, cosa faccio? Esco con le mie amiche, vado a fare shopping, oppure, ok, questo è il senso. Oh. Allora, cosa fanno i femminili nei confronti del maschile? Le azioni che sono, quali sono? 9 di coppe, non fanno niente. 9 di coppe è un'energia autonoma, mi dice che staranno molto bene in questa settimana dopo aver elaborato una dea, un'emozione che ha a che fare con la tristezza, con l'abbandono, con una lieve emozione di questa natura, perché qua 6 di bastoni, 9 di coppe, vedo dei femminili molto autonomi che se la sgarzano sole con le loro ferite e le vedo molto bene godersi col 9 di coppe il loro cane, il gatto, i loro animali domestici, le loro amiche, le loro amicizie, ma soprattutto godere loro stesse. Qua c'è il mare, qua abbiamo una roulotte, vedo godere della vita in modo autonomo per i femminili, cioè non è che ci sono femminili che non fanno azioni nei confronti del maschile, ma se lo fanno da una prospettiva di ho tutto sotto controllo, nel senso non delego all'altro la responsabilità della mia felicità e quindi mi vivo con l'altro la mia autonomia, ecco. Allora, energia finale di lei nei confronti di lui? Il matto, qua ci sono delle lei che vivono giorno per giorno, non hanno aspettative, non delegano agli altri la responsabilità delle loro azioni. Il matto mi parla di una lei che possono essere le lei che vanno e vengono, ok? Possono essere le lei che hanno questa energia autonoma, che fanno quello che vogliono, sentendo il loro amor proprio. Quindi il matto mi parla di una lei che si lancia nella vita, vive giorno per giorno con la sua energia autonoma e soprattutto, come vi dico sempre, il matto è la fede, è il folle, è lo sciamano, il matto, colui che si lancia nella vita consapevole del fatto di essere sorretto dalla fede. È l'energia costante, è colui che si fida della vita, ecco. Quindi qua abbiamo dei femminili che elaborano un po' di cose e poi hanno pienamente sotto controllo la situazione da un punto di vista emozionale, riprendono l'amor proprio. Qua abbiamo dei maschili che trovano il coraggio di fare azioni importanti nei confronti di alcuni femminili, ma hanno anche altre opzioni in questa settimana, cioè altri fronti aperti che riguardano il lavoro o altre questioni riguardanti loro responsabilità. Trovano il coraggio per fare più cose, è come se si portassero il carico di più cose da sistemare, da mettere in equilibrio e alla fine con questa bellissima energia del 3 denari vedo loro che fanno azioni coraggiose di cooperazione, di costruzione, ok? Ok, ragazze mie ragazzi, adesso ci mettiamo le specifiche, ma prima non vado a mangiarmi il biscottino, caramella per la gola con propoli, arrivo subito. Allora, ragazze mie e ragazzi, andiamo a farci tutte le specifiche. Vediamo un po' cosa ci specificano, cosa ci aggiungono o cosa ci sottolineano. Allora, cosa ci confermano? Energia attuale di lui con il 3 di spade. Energia attuale di lui con il 3 di spade. Vediamo. Cavallo di bastoni, vorrebbe subito rimediare a qualcosa. Energia attuale vorrebbe subito rimediare a qualcosa, vorrebbe farsi guidare dall'impulso, infatti il coraggio nel cuore ce l'ha. Vorrebbe rimediare a qualcosa con il 3 di spade. Ed è possibile anche come energia attuale che ci sia stata una rottura per cose dette all'improvviso, cose che hanno rotto un equilibrio o comportamenti istantanei, veloci, che hanno determinato una rottura, o un cambio. Oppure qua una situazione di... scusate che ho la caramella in bocca. Una situazione di
di rottura o di cambio improvviso che c'è stato, però a cui vorrebbero rimediare immediatamente, questo mi sento. Vediamo. O lui ha detto qualcosa di impulsivo, qualcuno ha detto qualcosa di impulsivo, ha determinato un cambio che ha fatto male. Vediamo quali sono i pensieri di lui col 7 di denari. Quali sono i pensieri di lui con il 7 di denari? Asso di spade, ha intenzione di parlare per seminare nuovi intenti, nuove consapevolezze. Sta attendendo prima di parlare, sta attendendo per avere le idee chiare, ok? Ok, allora, cosa ha nel cuore con la forza? Poi abbiamo Marte in Leone per tutto il mese e qua abbiamo il Leone da entrambe le parti con la forza, quindi Marte in Leone è proprio il coraggio di abbattere le proprie resistenze, i propri limiti, il coraggio di fare azioni mai fatte prima, uscire fuori dalla zona comfort, sì. Allora, cosa ha lui nel cuore con la forza? 7 di denari. Si sta trattenendo per non fare azioni azzardate e sta attendendo. Sta recuperando se stesso, sta cercando di... sta nella sua elaborazione animica e c'è un'attesa per quanto riguarda anche questioni lavorative ed economiche che li vede superare loro stessi. Ok. Però nel cuore questa attesa... anche il coraggio di attendere, mi spiego, anche il coraggio di attendere, anche il coraggio di attendere i tempi in cui i frutti saranno maturi. Diverse sono le cose. Scusate un attimo, scusate, avevo lasciato la suoneria accesa. Allora, andiamo a vedere adesso qual è il blocco di lui nei confronti di lei, 2 di spade, o nei confronti di una situazione. 5 di coppe. 5 di coppe mi parla di tristezza, un po' di tristezza, di sensi di colpa, di tristezza, è per questo che non ha le idee chiare. Sta elaborando sensi di colpa o tristezza, una sensazione, 5 di spade, 3 di spade, 3 di spade, 5 di coppe. Ci sono maschili che in questa settimana faranno i conti con la dea dell'abbandono, della tristezza, dei sensi di colpa, quindi devono superare, prendere una decisione in funzione di quello che gli accadrà su questo tema. Ok, allora vediamo le intenzioni di lui nei confronti di lei con il 2 di denari. La morte ha intenzione di fare un cambio e portare un nuovo equilibrio. Ha intenzione di fare un cambio e portare un nuovo equilibrio e ridare le giuste priorità alle cose. Vediamo quali sono le azioni che lui farà nei confronti di lei con il 7 di coppe. L'eremita. Ci va cauto cauto con l'altro fuori da sé, con lei o con un'altra persona. Ci va cauto perché ha intenzione di fare un cambio, di dare priorità alle cose giuste in questa settimana su più fronti. Il 7 di coppe sono più fronti. Non ha ben chiaro come su più fronti debba fare alcune cose, ci va cauto su vari fronti, sia con lei che con gli altri aspetti della sua vita. Vediamo col 3 di denari, energia finale di lui nei confronti di lei, 3 di denari, 6 di denari, 9 di denari e il 2 di coppe. Allora, questa è la settimana in cui molti di lui trovano il coraggio per ripristinare molte aree della loro vita con la giusta consapevolezza, perché il cuore gli dà il coraggio. Allora, questa è la settimana in cui si sentiranno molto bene a livello psicofisico, prenderanno forza e coraggio dal loro cuore e dall'elaborazione animica di queste forze, no? Del 5 di coppe. Io qua vedo l'amore, qua loro hanno intenzione di rivolgersi alla lei in totale autonomia psicofisica, quindi riprendono le forze, le loro forze, si sentiranno anche più forti, più autonomi, stanno meglio a livello psicofisico, mi spiego, tanto da coronare questo 2 di coppe, quindi costruire, fare dei piani insieme. In questa settimana vedo incontri, vedo pianificazioni su più aree della loro vita, ma soprattutto ci sono i maschili che elaborano con coraggio
situazioni relative alla mancanza, all'abbandono, al senso di tristezza, e che quindi lo elaborano bene, escono vittoriosi, 9 di denari, che è un'energia autonoma di piena realizzazione di sé, per poi condividersi con l'altro. 2 di coppe, bellissima energia di autonomia personale, e quindi è la sola autonomia personale che ti permette di condividere la tua interezza e non fare dell'altro la tua stampella. E quindi è come se fosse un po' l'eroe del mito greco. Qua è molto pathos, molto profonda questa stesa, è bellissima. Sì, vediamo da quest'altra parte. Allora, energia attuale di lei nei confronti di lui, regina di spade. Regina di spade. Regina di spade, energia attuale. 7 di denari, anche, guardate, sono carte uguali praticamente. Anche qua c'è un'attesa. Lei anche sta aspettando che le sue azioni abbiano i suoi frutti nella concretezza su vari ambiti. È disposta a lottare per quello in cui crede, ma soprattutto è disposta a lottare contro le sue stesse resistenze al darsi. E quindi questo 7 denari mi parla di una lei che attende, è un'energia fruttifera, è una lei che sa attendere quando è il tempo che le cose germoglino, intanto se la gode con se stessa e con le persone che le sono intorno. Ok, vediamo i pensieri di lei con la forza. Il cavallo di bastoni. Molte di lei hanno intenzione di sforzarsi nel recupero di un rapporto. Stanno pensando di recuperare un rapporto, molte di lei, o stanno pensando di anche godere di qualche rapporto a livello fisico, senza darsi completamente come poteva essere l'aspettativa di un tempo. E quindi questa si presagisce un po' la Venere in Acquario. Qui godo del momento anche passionale, intenso, kundalinico, stanno pensando a questo, e quindi questo pensare di poter godere sessualmente, intimamente, quindi anche lì è un atto d'amore, senza il costrutto sociale che se vivo quella notte poi ci deve essere domani ci sposiamo. Cioè, questo è quello che ti dice la Venere in Acquario, cioè godi del presente, è tutto amore, è tutto, fa tutto parte dell'amore che te lo proietta, e quindi faranno i conti con delle loro sfide interne della serie. Faccio i conti con tutte le volte 3 di spade, cavaliere di coppe al blocco, in cui ho avuto l'aspettativa sull'altro senza riuscire a godermi dei momenti del presente. Faranno esperienza di questa cosa qui. Sì, alcuni di lei stanno pensando di recuperare un rapporto attraverso anche un bell'incontro fisico, eccetera, però non fanno niente ancora in questa settimana su quest'ottica, lo stanno solo pensando. Vediamo cosa prova lei per lui o cosa ha nel cuore. 3 di spade. L'asso di coppe. Loro vogliono il vero amore. Il vero amore significa quello di pensarle in modo più onnicomprensivo, di vedere tutto come amore, come manifestazione d'amore, anche quelle cose che la tua mente pensava non fossero amore. Cioè, mi incontro in una notte, un pomeriggio d'amore e di passione, ok? La tua mente ti diceva, secondo una morale comune, che questa è proprio la Venere in Acquario che spinge in questi discorsi affinché vengano spaccate le dighe delle resistenze e di tutto ciò che aveva a che fare con una morale che ti costringe a stare e a sentirti vittima di situazioni che arrivano perché devono arrivare e sono espressioni dell'amore, anche se la tua mente non lo crede. Quindi qua abbiamo un asso di coppe e ci sono delle lei che vogliono anche recuperare un rapporto sotto una nuova luce, sotto la luce della Venere in Acquario, e soprattutto questo loro elaborano il dolore emozionale rispetto alle loro ferite antiche e hanno un risveglio spirituale. Sì. Il cavaliere di coppe al blocco. Qual è il blocco di lei nei confronti di lui? Cavaliere di coppe al blocco. 3 di spade, guardate, sono uguali le carte,
Qua ci sono loro addolorate perché è lui che non gli ha chiesto di uscire, o magari lui poi è scomparso. Addolorate fino a un certo punto, perché siccome siamo nella scuola della consapevolezza, qua si vede chiaramente che ci facciamo responsabili di ciò che abbiamo proiettato. Se abbiamo proiettato una mancanza di un invito o un avanzamento d'amore, è perché dovevamo elaborare le nostre ferite. Ecco che qui tu me le elabori con l'asso di coppe e ti vedo autonoma e con la fede nel cuore. Non più delego all'altro la responsabilità della mia felicità, no, tutto ciò che io proietto sono responsabile, perché tutto è mandato da amore, come nel mito di Amore e Psiche, che è amore che gli manda le prove a Psiche, che è l'anima, psiuche in greco. Ok, 6 di bastoni, le intenzioni di lei in questa settimana. Le intenzioni di lei con il 6 di bastoni. Cavaliere di coppe, ha intenzione di invitarlo lei, come la settimana scorsa, bellissimo, di prendersi quello che vuole con un'energia autonoma. 6 di bastoni, energia autonoma, di successo, anche di orgoglio. Cavaliere di coppe, ma questo è cavaliere di coppe o re di coppe? Penso che cavaliere e re di coppe è più o meno simile comunque il messaggio con questa accoppiata, Il senso di questa accoppiata è che io sto con il mio potere, 6 di bastoni, ho tutto sotto controllo. Le intenzioni sono quelle di farsi avanti lei in delle circostanze. Qua questa è la stessa in cui andiamo a destrutturare quello che dovevano fare le donne o quello che dovevano fare gli uomini secondo una morale antica che ci viene dai nostri nonni, dai nostri genitori. Si sta ribaltando tutto comunque, meno male. Vediamo questo 9 di coppe, le azioni che faranno. Qua si è girata una carta, che carta è? Le azioni che faranno 2 di coppe comunque. C'è incredibile, guarda, c'è incredibile. Questo è proprio il nuovo tempo, è la Venere in Acquario. Le azioni che faranno i femminili 2 di coppe col 9 di coppe dietro. Vi ricordate quando abbiamo aperto il canale che vi dicevo sempre, quando parlavamo delle fiamme gemelle, che per me erano 2 9 di denari insieme? Cioè 2 entità autonome, cioè integre in loro stesse, che non facevano da stampella l'uno con l'altra come lo sono stati i nostri genitori, i nostri nonni, come le stesse nostre relazioni secondo avendole vissute in quel modo, ma erano 2 persone che condividono la loro interezza e non il bisogno l'uno dell'altra. Allora qua le azioni che fa il femminile sono 9 di coppe e 2 di coppe. Cioè è proprio, io sto bene con me stessa, ho capito che è tutta la mia proiezione, faccio azioni d'amore, di condivisione. Non è più non lo chiamo oppure non lo faccio, no perché se poi, e se poi, e se poi, cioè a ognuna i suoi se poi, insomma. Mi spiego, chi è che non si è fatta? Ma no, non lo chiamo perché se poi, non lo chiamo da 15 giorni così poi pensa, sono tutte pippe in testa che ci facciamo. La realtà la proietti tu. Allora qua i femminili dicono, io mi do all'amore, cioè mi prendo quello che voglio con la consapevolezza che sono io l'amore che proietto. E loro fanno azioni d'amore verso in lui. È una stesa simile alla settimana scorsa. Guardatevi quella della settimana scorsa ed era molto simile. Eh sì. Molte di lei si aprono a un nuovo amore, hanno elaborato la ferita di un amore del passato, stanno aspettando perché magari hanno aspettato, qua c'è un nuovo amore anche, assolutamente. Poi con il matto qua mi parlano di molte lei che trovano un nuovo amore, hanno un nuovo amore e si lanciano con questa consapevolezza però. Sì. Allora, il senso sapete qual è? Tutto ciò che ti accade è perfetto, proprio nella misura in cui ti accade e perché è perfetto per te. C'è l'ardire della mente che pensa, eh no, devo cambiare questa situazione. No, aspetta. Nel momento in cui ti è arrivata, tu la devi includere. Se non la includi, ti ricapita, ti ricapita, ti ricapita. Quando tu includi quella situazione come perfetta, la situazione inizia a cambiare. Quello che ti succede è perfetto per te. La sfida dove sta? Nell'includerlo come perfetto.
e smetterla di avere un controllo o un giudizio su ciò che ti accade, perché il giudizio limita l'espansione dell'evento che ti è successo, che vuole darti forza, potere, grazie al potere delle emozioni. Ok, energia finale di lui con di lei, scusami, energia finale di lei con il matto. Energia finale di lei con il matto. Una alla volta, ne voglio. Dieci di coppe. Incredibile, 10 di coppe. Poi, mamma mia, la giustizia, guarda qua che esce, guarda, 8 di spade. Allora, il loro cuore le porta a fare azioni di condivisione, di cooperazione, di fare le cose giuste, fare azioni che riguardano 10 di coppe, cioè includo l'inclusione, mi do all'amore, cioè mi do all'altro, nella misura in cui io capisco che l'altro è una mia proiezione, allora mi prendo quello che voglio, faccio, tanto so che faccio tutto io. E che succede con questo approccio? 8 di spade. E a volte la mente entra in gioco, dice ma che stai pensando, ma che stai facendo? È un po' la sfida di questa settimana, mettiamola perché l'8 di spade. Per il 5 di spade, sì, è un po' il mentale, no? Ma che stai facendo? Ma che non fai? Ma secondo te? Ma così? Ma colì? E questa è la sfida di questa settimana fondamentalmente, perché allora ti dico, tu farai azioni di inclusione e la mente può farti un chiacchiericcio, ma che fai, che non fai, che non fai, tu datti, segui l'intuito, segui l'amore, alcuni di voi fate le meditazioni sul canale che vi ho messo quando dovete fare qualcosa, ci sono 3 meditazioni per quando dovete fare qualcosa, fate quelle meditazioni che sono brevissime, lo so che tutte ormai lo fate, lo dico soprattutto per le ragazze nuove, no? Quando vedo le carte vi do i suggerimenti. Essendo una terapeuta non posso dirvi il problema e poi non darvi la soluzione. Cioè, non alzerei proprio il problema, non lo direi. Oh. Quindi, quelle meditazioni vi servono a mettervi sulla prospettiva dell'anima e a sciogliere questo 8 di spade e 5 di spade. Va bene? Che è proprio il mentale. Sono stress mentali. Stress mentali. Questo è proprio l'uomo del nuovo tempo comunque. Bellissimo, bellissimo. Wow, fammi vedere con i miei oracoli lui lei che cosa dirà il maschile al femminile. Per tutte le ragazze nuove li potete trovare sotto l'info box in descrizione. Vediamo un po'. Cosa dirà il maschile al femminile? Con questo, con questa energia autonoma di questo 6 denari, 9 denari e il 2 di coppe. Poi ci sono maschili anche che danno le giuste priorità alle cose, all'amore, al lavoro, magari prima lasciavano tutto per andare da una persona. No, le giuste priorità, ok? Le giuste priorità, ok. Non più dipendenza emozionale. Allora, cosa diranno i maschili ai femminili? Qual è la verità dietro questo 9 denari, 2 di coppe? Ho sempre avuto paura delle mie emozioni. Ho sempre indossato una corazza per proteggermi. Poi sei arrivata tu e mi hai denudato l'anima. Quindi, qua ci sono maschili che, grazie a un femminile, si sciolgono delle corazze. Gli hai denudato l'anima, è grazie a te che trova il coraggio, la forza di rimettere in piedi loro stessi, no? Significa dando le giuste priorità alle cose, non sottomettendosi più a quello che credevano essere un amore distorto. Mi hai denudato l'anima, quando l'anima viene fuori, grazie anche a un espediente esterno che può essere una persona, l'anima ti dice tutto è amore, tutto è inclusione. Ok. Cos'altro? Non conosco altra ragione di amarti che amarti, cioè ti amo proprio, a prescindere, ti amo proprio. Non c'è ragione se non quella di amarti. Cos'altro? È nato tutto come un gioco, poi mi sono innamorato. Allora, qua è nato tutto come un gioco per alcuni di voi, magari non è nato come un gioco recentemente, può essere, no?
è un po' più antica come cosa. È nato tutto come un gioco, poi mi sono innamorato. Qua molti maschili che li trovo un po' impantanati inizialmente, nell'avere più cose da fare, andarci prudente con l'altro, avere molto lavoro. Alla fine qua, nonostante siano molto impegnati sul profilo lavorativo di altre responsabilità, qua c'è l'amore. È nato tutto come un gioco, ma mi sono innamorato. Ecco perché cerco di bilanciare le mie responsabilità, cerco di dare quello che è giusto dare ad ogni cosa. Qua ci sono molti maschili che si innamorano, si sono innamorati, inizia tutto come un gioco, e poi alla fine tu gli hai denudato l'anima. Sì. Wow, io adesso sono curiosissima di vedere una cosa. Di vedere una cosa. Perché a me questo 9 di denari, 2 di coppe, cioè quello che avrei sempre voluto vedere, capito? È proprio questo. Poi qua ci sono maschili che apprezzano totalmente una lei. 9 di denari, l'apprezzano totalmente nelle sue qualità, ok? Io voglio vedere una cosa qua con questi. Aspetta, prendo il sefirio, perché sono i bisturi giusti. Allora ragazzi, io ci metto solo l'egregorico, ve lo dico, perché per arrivare a un 9 di denari, 2 di coppe, devi averne passato l'egregorico, ecco, questo è il senso. Io ci metto solo l'egregorico, voglio vedere quale paura hanno superato, perché questa è un karma debellato definitivamente qua, eh. Comunque l'energia maschile è dentro di te pure, ok. Ma adesso voglio concentrarmi, qual è il karma che hanno debellato con questo regno egregorico? Perché con 9 denari non sei più vittima, mi spiego, e questo è il regno delle vittime, o della vittima, o di, insomma, di certe proiezioni vittimistiche. Vediamo qual è la paura che hanno completamente debellato i maschili. Con questo tanto da essere pronti a condividere la loro interezza. Vediamo. La superbia, il pensare di sapere tutto loro. Wow, io faccio un applauso. Ma ditemi se non è il maschile che da quando abbiamo iniziato a fare il nostro lui-lei, ormai sono 3 anni e mezzo, il maschile che pian piano da paggio diventava adulto, l'adultità animica. La superbia, il pensare di sapere tutto e iniziare a imparare dall'altro, cioè iniziare a imparare ad avere empatia. Il fatto che siano autonomi è perché hanno iniziato a sviluppare empatia, empatia verso loro stessi, verso le loro fragilità, verso i loro limiti, e quindi diventando sempre più forti e autonomi con nuovi denari. Hanno superato il fatto di avere giudizi arroganti. Guarda te stesso piuttosto, cioè la vita l'ho messo davanti a guardare se stesso ogni qualvolta giudicava male qualcuno o una situazione o avere giudizi arroganti. Ce li ha fatto passare le pene, ma le abbiamo passate tutte perché è il Kali Yuga che fa passare queste pene. Meno male che è tutto veloce, mo. Il giudizio è arrogante, non hanno più giudizi arroganti sugli altri, entrano in empatia con l'altro, ecco perché sono integri col 9 di denari, e questo è il vero potere, Bellissimo. Vediamo un poco, io voglio vedere adesso, siccome qua abbiamo visto il Carmetto, non Carmone, il Carmetto, come lei si dà in questa settimana, lei si dà, nonostante possa aver ricevuto rifiuto, non aver visto l'avanzamento d'amore dall'altra parte, o una persona che secondo i canoni precostituiti le dovesse fare, dovesse proporle certe cose, ok, non hanno visto tutto questo o non l'hanno visto in tempi remoti, però gli ritorna questa emozione. Bene. Loro si danno a prescindere, cioè vedono tutto come una loro proiezione, sono inclusive, fanno loro inviti, non ha importanza, va bene? C'è questo carmetto, 8 di spade, 5 di spade, andiamo a vedere di che si tratta. Vediamo, allora, le mettiamo tutte adesso le carte dei Sefirio. Vediamo, se esce questo non è stato superato, se escono le altre, vabbè, poi vi dico se in base a quello che esce. Vediamo. Il carmetto del femminile, qual è in questa settimana? Il carmetto del femminile, vediamo se salta da sola. Qual è il carmetto del... No, due no, una ne voglio ragazzi, per favore, Allora, eccola.
Vediamo qual è. Ah, non è stato superato. Il regno greco. Comunque le stese sono uguali praticamente, ma voi vedete, uguali. Bellissimo perché anche. Allora, si sono acclimatati. Sono uguali. Sono lo specchio l'uno dell'altro ed è facile riconoscersi. Allora, nel regno gregorico, vediamo qual è questo carmetto. E sapete che faccio? Io mi riprendo la superbia, perché in caso esce poi di nuovo pure da questa parte. Vediamo. Allora, qual è il karma da superare in questa settimana? Questo karma può dare un po' di agonia mentale e stress, ok? Agonia mentale, incapacità di muoversi, 8 di spade e stress, 5 di spade, un po' di autosabotaggio, un po' di stress. È tutto nella mente, le spade sono tutto mente. Vediamo qual è il karma del femminile da superare in questa settimana, così lo superiamo bene bene, già adesso che lo stiamo sentendo. Vediamo. Perché è la consapevolezza che rende l'uomo libero, la conoscenza, come diceva Socrate. Allora, vediamo. Avidità, non dai veramente, ti mostri, ti esibisci con calcolo. Ah, allora, io ho capito che mi stanno dicendo qua. Abbiamo detto proprio, ho detto il femminile si dà in questa settimana, non dai veramente, pazzesco. Allora, ehm, ci sono dei femminili che si daranno e sotto sotto hanno un'aspettativa. Questo è il senso di queste accoppiate di carte. Si danno e sotto sotto hanno un'aspettativa. Semplicemente mettetene in luce se vi sale questa aspettativa, cioè mi do, ma poi, ok? Mi do, ma poi. C'è un'aspettativa di fondo per molti femminili. Questo non è né male né bene. Noi non giudichiamo qua se avete aspettative o meno, se date per poi avere un ritorno. Qua non stiamo facendo giudizi. Non esiste né male né bene, stiamo elaborando il tutto per superare i nostri limiti. Quando abbiamo un'aspettativa di questo tipo, no, do perché poi mi ritorna. Anche quello è una sorta di aspettativa. Magari non mi torna da quella persona, mi torna da qualsiasi altra cosa. No, tu devi trovare la gioia di darti. È chiaro? Non mi do agli altri, cioè esprimo il mio amore, do la mia, includo perché poi vengo ricompensato dalla vita. C'è una linea sottile, questa è l'ottava inferiore. Non l'ottava inferiore in senso è brutto questo, non diamo giudizi qua, è l'ottava inferiore. L'ottava superiore, io mi do per la gioia di farlo. Ok? Questo è il carmino in questa settimana. Io mi do per la gioia di farlo. Quindi se mi va, mi do. Se sento la gioia, lo faccio. Se non sento gioia a costo di essere giudicata male, eccetera, non mi do. E quella è autenticità, e quello è un darti a te stessa. Un dare alla tua autenticità, anche se non ti va di darti. L'importante è che tu provi la gioia nel fare quel darti. Nel darti devi provare gioia. Se non senti gioia, non fare niente. Non fare niente perché è meglio. Non fare niente perché quel non fare niente, se non provi autentica gioia, significa che ti stai rispettando e quindi ti stai dando il 9 di coppe, mi spiego? Questo è il carmino in questa settimana, ok? Ma è una stesa bellissima perché è una stesa su grandi linee evolutive, mi spiego? Voglio vedere un'altra cosa con queste altre carte. Ecco, li ho stesi, dopo questa li ho stesi. Vediamo. Con questi oracoli, una carta sul femminile.
aspettate, c'è questa luce qua, ok, forse vediamo meglio. Ok, vediamo una carta sul femminile. Ribelle, ribelle, siate ribelli. Chi è il ribelle? Il mistico di cui parlavamo nell'intro del lui lei. Ti dicono sì, ribelle, ribellati all'ordinamento precostituito che si trova nelle tue cellule e ti fa agire con automatismo rispettando una morale comune. Ribellati, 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 sia autentica o autentico, ribellati. Voglio vedere una cosa su questa carta con gli altri Sefirion, con gli Angelion. Sulla carta ribelle, come dobbiamo farlo? Con l'intuito, conoscenza intuitiva, sensitività, magia. Ho appena detto che i mistici saranno i pionieri del nuovo tempo. L'ho detto all'inizio del video, lo continuo a dire, i ribelli sono i mistici, sono coloro che hanno la fede, sono gli sciamani, sono coloro che sono in trance e seguono l'intuito, non sono coloro che seguono la mente. Quindi come farlo? Con l'intuito, sensitività, magia. La magia è tutto accade adesso e tutto può cambiare in un secondo. La magia del matto che segue la fede, la follia. Come vi ho detto in un post su Instagram, quando vi ho parlato del matto l'altro giorno, per Platone diceva che chiamava mania, che significa follia, la fede, perché al tempo la parola fede non c'era. Quindi era folle la mania e chi aveva la fede. Quindi solo intuito, ribellati, segui l'intuito, ribellati, segui l'intuito, lascia stare ste spade, perché arriveranno in questa settimana, e segui la magia, la bellezza in questo senso, d'accordo? Quindi qua abbiamo una ribellione che farà scaturire la magia, perché tu facendo questo mi arrivi alla non consapevolezza, non tanto, proprio alla prova provata della magia nella tua vita, che seguendo la ribellione, cioè seguendo la fede, l'intuito, tu hai azioni magiche. Si manifesteranno cose magiche in questa settimana. Va bene? Ok. Wow, ragazze mie, ragazzi, non aggiungo altro, abbiamo un bel po' di cose. Vi auguro che la magia e la follia vi pervada, tutte e tutti. Vi abbraccio profondamente, a tutta la nostra famiglia, la nostra comunità. E detto questo, concludo qui, noi ci vediamo prestissimo e come sempre che tutti gli dei vi benedicano. Mua!